Salmo 19. Al capo dei musici. Salmo di Davide. I cieli raccontano la gloria di Dio e il firmamento annunzia l'opera delle sue mani. Un giorno sgorga parole all'altro, una notte comunica conoscenza all'altra. Non hanno favella né parole, la loro voce non sode, ma il loro suono esce fuori per tutta la terra e i loro accenti vanno fino all'estremità del mondo. Quivi, il Dio ha posto una tenda per il sole, ed egli è simile a uno sposo che esce dalla sua camera nuziale. Gioisce come un prode a correre l'arringo. La sua uscita è da un'estremità dei cieli e il suo giro arriva sino all'altra estremità e niente è nascosto al suo calore. La legge dell'Eterno è perfetta e la ristora l'anima. La testimonianza dell'Eterno è verace, rende savio il semplice. I precetti dell'Eterno sono giusti, rallegrano il cuore. Il comandamento dell'Eterno è puro, illumina gli occhi. Il timore dell'Eterno è puro, dimora in perpetuo. I giudizi dell'Eterno sono verità, tutti quanti sono giusti. Son più desiderabili dell'oro, anzi, più di molto oro finissimo. Son più dolci del miele, anzi, di quello che stilla dai favi. Anche il tuo servitore è da essi ammaestrato, ve' gran ricompensa ad osservarli. Chi conosce i suoi errori, purificami da quelli che mi sono occulti. Trattieni pure il tuo servitore dai peccati volontari e fa che non signoreggino su me. Allora sarò integro e puro di grandi trasgressioni. Siano grate nel tuo cospetto le parole della mia bocca e la meditazione del cuor mio, o Eterno, mia Rocca e mio Redentore.